Quest'oggi sono un pochettino contrariato, non so se si vede, e questo perché abbiamo appena ripreso la nostra normale programmazione, ma non c'è niente da fare. Devo presentarti un video completamente diverso rispetto a quello che avevo previsto di realizzare oggi. E questo perché questa mattina mi ha chiamato un collega che ho conosciuto quest'estate in uno dei famosissimi corsi di aggiornamento perché voleva da un lato sfogarsi, ma dall'altro soprattutto raccontarmi un qualcosa che può essere utile anche a te, visto che sa che ho un piccolo canale YouTube e che c'è una community molto attenta a questi aspetti. Un suo cliente ha acquistato una CPU online, voleva farsi infatti assemblare un computer dal mio collega e fin qua niente di più normale. Il processore che gli ha consegnato il postino è arrivato in una scatola regolarissima, ma quando lui ha aperto il processore, lo ha dato al mio collega e questo lo ha montato, è successo l'impensabile. Vuoi sapere cosa? E io te lo dico subito. E quindi, se ti senti pronto, iniziamo. Se ben ricordi, circa 6 mesi fa, in un video precedente, ci siamo occupati di una truffa ormai diventata già vecchia relativa alle CPU. In questo caso, tuttavia, si trattava di CPU già assemblate a bordo della macchina che acquistavamo e abbiamo visto come con strumenti molto semplici, come ad esempio Windows Repair Toolbox oppure CPU-Z, era possibile sincerarci dell'autenticità o meno della CPU installata a bordo della macchina che avevamo acquistato. Questa truffa è andata avanti per molto tempo, anche perché era molto semplice e molto economica da realizzare. Bastava infatti procurarsi un programmino gratuitamente disponibile in rete in grado di alterare alcuni parametri del registro che si chiamano CPU ID e che sostanzialmente fanno sì che il nostro sistema operativo pensi che a bordo del computer ci sia montata una CPU piuttosto che un'altra. Per fortuna, tuttavia, grazie alla diffusione della consapevolezza tra gli utenti e grazie alla altrettanta semplicità di smascherarla per mezzo di strumenti come quelli che ti ho appena mostrato, questa truffa è caduta ultimamente completamente in disuso. Quello che invece purtroppo non è diventato assolutamente desueto è questa truffa qui, di cui ci parlava Hardware Upgrade in un articolo addirittura del 2020, che titola Processori contraffatti, ondata di false CPU Intel in Cina. Andiamo a leggere un attimo nel dettaglio di che cosa parlavamo ben 4 anni fa. Quello che ci veniva spiegato è che falsificare, almeno all'apparenza, una CPU non è poi così difficile. Basta infatti rimpiazzare l'IHS, cioè questa placca metallica qui che protegge la CPU e fa da base d'appoggio per il dissipatore, installando quella di un chip più recente su uno vecchio. Naturalmente l'altra possibilità era quella di modificare l'IHS stesso, cioè ripeto questa placca qui, tramite degli adesivi come vediamo in questa foto, in modo da spacciare una vecchia CPU per una nuova. Ma attenzione, perché adesso arriviamo al vero nocciolo della questione che ci riguarda molto da vicino nel 2024. Già 4 anni fa, infatti, avevamo scoperto, come leggiamo nell'articolo, che alcuni truffatori stavano vendendo delle PCB senza CPU installate. Troppe sigle. PCB è il circuito stampato, questa parte verde, mentre la CPU, come ben sappiamo, è il vero e proprio microprocessore che si trova nascosto sotto l'IHS, ovvero questo scudo di colore argento. Di conseguenza, quindi, ci venivano venduti degli oggetti che all'apparenza sembravano delle vere e proprie CPU con tanto di serigrafie, ma che in realtà erano degli oggetti completamente inutili, come dice l'articolo stesso, buoni solamente come portachiavi. E questo è esattamente quello che è successo al cliente del mio collega che pensava di acquistare una normalissima CPU AMD come questa e invece si è ritrovato una patacca come questa, apparentemente indistinguibili a colpo d'occhio, ma in realtà mentre una è una CPU, l'altra, come detto, è un semplice e banalissimo portachiavi. Ma a questo punto, se mi conosci un po' bene, sai che non ho potuto resistere e ho fatto 2 ricerche.
E devo dire che quello che ho scoperto non mi è piaciuto affatto. Infatti la stessa hardware upgrade è tornata ad occuparsi a distanza di 4 anni nuovamente della stessa notizia, denunciando questa volta la clonazione di un AMD Ryzen 7 7800, guarda caso esattamente la stessa CPU farlocca che hanno rifilato al cliente del mio collega. Non ci vuole a questo punto Sherlock Holmes per iniziare a pensare che sia in atto una nuova ondata di truffe in questo senso, ma non basta, perché la stessa notizia è stata riportata originariamente da un collega youtuber tedesco che risponde al nome di Der Bauer. Spero che questo collega fighissimo e bellissimo, che mi assomiglia purtroppo solo un pochino nella pettinatura, non me ne voglia se gli ho rubato questo frame in cui possiamo vederlo con aria allo stesso tempo stupita e divertita mentre analizza questa CPU farlocca. È stupito perché anche in questo caso la CPU è in realtà un patacone, perché al di sotto dell'IHS non c'è la CPU vera e propria, e quindi nel momento in cui questa viene montata, installata in una qualsiasi macchina, la macchina non effettua nemmeno il boot. Un'altra cosa che possiamo notare in questa inquadratura è il confezionamento del processore stesso, che ricalca assolutamente il confezionamento originale di AMD senza quasi nemmeno una sbavatura. Anche se, tornando ad esaminare con il senno di poi le due CPU facendo un raffronto più accurato, ci accorgiamo che alcune differenze ci sono. Ad esempio, nella CPU farlocca la scritta è decisamente più sbiadita e il colore del PCB tende più al blu rispetto al verde, come evidenzia nel suo video giustamente lo stesso Der Bauer. Io personalmente non ho avuto tra le mani questa CPU fisicamente e quindi non so dirti esattamente se ci sono altre differenze apprezzabili, ma in realtà questo non ci tutela, perché noi scopriamo come è fatta una CPU solo nel momento in cui l'abbiamo già acquistata e la confezione è stata aperta. Ma allora come possiamo fare a difenderci da questa truffa online? Ebbene, i consigli migliori sono proprio quelli che ci dava Hardware Upgrade nell'articolo precedente, che sono ottimi e validissimi tutt'oggi. Andiamo a leggerli insieme. Naturalmente il primo consiglio che ci viene dato è quello di stare estremamente attenti a tutti quanti i canali da cui effettuiamo i nostri acquisti. Anche nel caso in cui si acquisti da grosse entità come Amazon, sarà infatti opportuno assicurarsi che la CPU, ma questo discorso vale non solo per le CPU e tutto il materiale informatico, ma per qualsiasi acquisto effettuato online, sia venduta e spedita da Amazon stessa, perché in questo modo potremo ricevere sia un rimborso che assistenza nel caso in cui si verificassero problemi. Nel caso in cui invece fossimo costretti ad effettuare l'acquisto da un rivenditore terzo, sarà naturalmente necessario controllare sia lo storico delle sue vendite che anche e soprattutto la sua reputazione, cosa che possiamo verificare sia con le recensioni che vengono fatte dagli altri acquirenti, ma anche banalmente e a colpo d'occhio dalle famosissime stelline che ne contraddistinguono la qualità. E gli ultimi due consigli non sono di certo meno importanti. Il primo consiste nella registrazione di un video mentre effettuiamo il cosiddetto unboxing, ovvero l'apertura della confezione del prodotto che abbiamo appena acquistato. In questo modo potremo dimostrare che la manomissione eventualmente presente sia precedente all'arrivo del prodotto stesso nelle nostre mani. Infine sarà naturalmente opportuno controllare attentamente le foto reali del prodotto qualora queste siano disponibili, per cercare eventuali incongruenze come quelle che abbiamo esaminato, dalla mancanza di determinate scritte sull'IHS fino al tipo di carattere utilizzato nelle stesse. Sono tutti quanti elementi estremamente importanti da tenere in considerazione. Ma non dobbiamo mai dimenticare che l'arma più importante a nostra disposizione è proprio l'informazione. Ebbene sì, la stessa con la quale, come abbiamo visto nel video, è stata sconfitta anche la truffa precedente. E allora mi raccomando, divulga questa notizia a tutti quanti i tuoi parenti, i tuoi conoscenti, i tuoi colleghi di lavoro e insomma a tutte le persone a cui non augureresti mai di cadere vittime di questa truffa.
Cambiando argomento, probabilmente avrai notato la scritta piuttosto ingombrante che si trova alle mie spalle. Ebbene, mi è stata regalata da un amico che mi ha sempre sgridato per il fatto di non aver mai suggerito di iscriversi al canale oppure di mettere like ai video. Ebbene, non lo farò nemmeno questa volta, anche perché, a parte i commenti, le iscrizioni al canale e i like al video sono l'unico strumento che ho per capire se effettivamente i miei contenuti sono graditi o meno. E quindi quello che ti chiedo è di non mettere like al video se il video non ti è piaciuto e di non iscriverti a questo canale se i miei contenuti non ti piacciono. Ma detto questo, passiamo ai ringraziamenti, perché oggi ce n'è uno veramente speciale da fare, che è quello destinato proprio a te, che mi hai fatto compagnia nel corso di questi minuti. E detto questo, non mi resta che salutarti e darti come di consueto appuntamento alla prossima.